Ebbene, stupide e mute, parche sian divenute, almeno parliamo, così nulla faremo. Ma non è cosa di sì lieve momento, trovar divertimento, allegro insieme ed inocente l'uomo. E allora che ci penso, e non lo trovo, dica qualunque sia, ciascuno il suo pensiero è il più adattato. Eccolo, bello, io l'ho trovato, sentiamo, figuriamo come se non mi piace, oppur nemmeno. Spedisciti, vi sono mille difficoltà, via, questo è buono, facile di seguire, ingegnoso, innocente, lo del cielo che sarà. No, non va niente, l'invenzione è felice, bellissimo è il pensiero, ma l'inventare è il più facile, assai di quel che pare. Di l'onni infiantorio il pane mio, se non mi son malesto, un uomo, ahimè, che tradimento è questo? Fermatevi, faccete, al venere mio, tanto spavento, perché vedeste mai un aspide, una tigre. Oh, peggio sai, più rispetto, Germano, sperai da te, queste segrete soglie sono ad ogni contese, non sai. Lo so, ma è una toglia cinese, servire è il video stesso in tutto l'Occidente, di questa usanza è stravagante e rara. Ecco, e vanno a girare quel che si impara. Oh, mia cara le esigna, non so dove io mi sigla. Senti, semmani, senti con qualche volto mi imbalza il cuore. Dio dirà un po', oh Dio, di noi che si dirà per tutta la città, sapranno il caso i parenti, i vicini, il popolo, la corte, i mandarini. No, di ciò non temete alcun, non diri alcun, fa per pietà, mi fai sì l'anno mancar l'affanno. Un sol momento, e poi, bellissima, si vede. Oh, forti, vado il vicinato a sollevar. Ma tanto in odio a voi sono io. Sì, forti. Ebbene, così volete, addio. Senti. Che brano. Averdi di uscirci lato. Ubbidirò. Trista. Perché? Sì, ben sicuro che alcune trar non ti mirrò. Vi giuro che nessuno mi vire e che nessun mi vedrà. Restate. Ascolta, non che fretta si crema, è necessario da me. Resta potrei, ma la bella si vede, mancherebbe l'affanno. Il mio spavento già comincia a scemare. Ma il vicinato solleva la tangia. È quel che si dice tutto ogni anno non si fa. Ma è quel rispetto che io debbo alla Germana. Orsù, sono stanca di coteste indiscrete. Viva città. Taci. È miglior consiglio di ferir che tu parta. Insinche ha fatto oscuri il cielo. Ma dobbio saggio intanto. Pensi che qui non siamo sulla Sena o sul Po. Che un'altra volta ti può la tua franchezza. Tostar più cara. E che non è soggetto più comico di te. Quando t'assumi l'autorità di diformar costumi. Publisco e Macchetto. Ognuno di nuovo sieda e m'ascolti. Aver trovato io spero la miglior via di divertirci. A noi dunque non la tace. Rappresentiamo qualche cosa drammatica. Ah sì, questo mi piace. Questo è il migliore. D'abilità, d'ingegno può far pompa ciascuno. E poi quest'arte comune è sol negli europei paesi. Ma qui verso l'aurora fra noi cinesi e pellegrina ancora. Non più scegli esaggetto cara l'isinda. E sia di quelli usati sulle scene europee. Trottar bisogno un eroico successo. Io sceglierei l'ondromaco. E divino. Ma un fatto pastorale è sempre più luccente e naturale. Ma la comedia è tanto più scaltra e più sagace. E riprende il diletta e sferza il piace. Fate dunque così, seppur volete una volta finir. Recite ognuna nello stile che ha proposto una picciola scena. E si risolva su quel che piacerà. E un bel ripiego inventar non si può. Incomincia si vede. Oh, questo no. Si è la prima tangia. Ben valentieri. Eccomi a dubbidir. Spiegar bisogna ciò che far. Si pretende prima di incominciar. Questo si intende. Io fingerò. Già posso fingere quel che mi fa. Certo. Benissimo. Fingerò dunque. E non importa il caso. Si l'abito orna né corrispondente. L'abito si figura. Ottimamente. Quando comincerai subito. Io faccio vervi grazia così. Supponite che qui. Meglio sentia. E un'altra incominciasse in vicinia. Già l'aspettavo. E non perdiamo più tempo con questi scherzi. Io vi farò una strada. Avanzate. Sedete. E state attente. Mi son disimpegnata ingregiamente. Eccoci a rascoltar. Questa depiro è la realcità. Detto ora io sono la vedova fedele. A questo lato ho il piccolo stianatte. Fallido per timor. Pirro è dall'altro che vuole d'amore insano. Il sangue del mio figlio. Oh, la mia mano. Che voglia maledetta. Il barbaro ma fretta. Alla scelta funesta. Io piango e gemo. Ma risolver non so. Pirro è già stampo. Delle doviezze die. Già non rispira. È vendetta e fulvore. Ecco, s'avanza. Il bambino avrà pir. Ferro crudele. Ferro, ferro. Ferro, ferro. Ferro, ferro. O Dio, mi troppi tu, che gru' trionco e mai, o l'invincitor di troia, d'un fanciullo la morte, e quale morte, o distorti nell'almo infelice, gioco della fortuna, odio dei nomi, lascia, lasciaci in pace. Io te le prego, per l'ombra generosa del tuo gran genito, per quello volo che parla sia a tremar, per questi rivi d'oro pianto. Leco il reo e il truino e il piononore, amazzarrei con lui, dopo tenermi i mani, ma non non sperare, non non ossia nato e, non droga la pernisca, ma direi no, tra gli empi suoi desiri, e ti rompio ed amor, tremo e ti diri. a presto! a presto! Grazie a tutti.